5k presenta Ma quindi raga alla fine questa maschera non ho capito bene che parte della faccia copre C'era tipo Bro copre qua, copre qua, copre qua E lei era qua Era qua Dove eri te e stava modellando la maschera Diglielo Vero E tra l'altro è straforte, vorremmo sia colorarle Ma abbiamo detto ieri Che fare altri calchi bro Bro c'è quest'app Che è tipo Tinder Me ne stava parlando ieri Kelvin E si chiama Inge E com'è sta Bro ti dico diretto 1 Se fai il serio ti balzano Se fai il buono ti balzano Quindi dillo Kelvin diceva che chi usa Tinder è come se usasse Facebook Ma chi usa Inge è come se usasse Instagram Ah ok bro Un altro livello E quindi sei sempre Sempre sul festival Non te l'ha perso Sembra una pubblicità di Inge Ma ti giuro Te lo stiamo consigliando tutti Perché tutte le Su Inge Basta Instagram Basta sponsorship Homi Se lo volevo tranquillo lo dicevo Homi The bluetooth device is really true pal Thank you for all mis Ciashed As Grazie a tutti.